Non vibra un cazzo, vibra più il vibrello, stiamo attaccati, c'è il sensore di pressione, è partito, di nuovo viaggia, di 13 anche a noi, viaggia un valo, viaggia un valo, di sensore di pressione, vada moschi, vada moschi, squidi, vada squidi, vada squidi, oh, sbrassa tutto il limoncello, vada ferry, vada ferry, perdalo, guarda, guarda, qua cammino, hai finito, oh, io f***o, oh, di c***o, non ti devi. Eeeh! Eeeh! Non ti vedete! Tengo il cellulare! Non ti vedete! Castagiaricoli vieni in fondo, o no? Puttana bestia! Oh, schiappa! Eeeh! Basta! Schiappa, il rosso! C'è la porta! Era un ferri! Diamanti! Vai a ferri laggiù! Dai dietro i diamanti! Vai a alti! Vai a ferri! Oh, viva! Oh, vedendo se ci voglio trombare non ti vuoi muovere te! Adesso si piazza! Si piazza a un ballo! Eeeh! Curva a sinistra! Lomba a curva a curva! Curva alla Ubi! No, perché sei bloccato? No, perché sei bloccato?